Musica Ok ragazzi, ci tengo a dire che sono molto traumatizzato dall'ultima volta Cioè sono stato ucciso a casaccio da un misto tra un gigantesco testicolo e Cthulhu Il che a tutti gli effetti mi lascia intendere che come al solito in questo gioco ci saranno delle cose davvero fottute nel cervello Sono quindi tornato nei Cellis Dungeon per fare quel boss che avevo sbloccato Perché voglio staccarmi un po' dalla campagna principale, giusto così Per sapere... per rinfrescarmi la mente un attimino perché quella roba lì mi ha scioccato abbastanza È chiaro che devo tornare in quel punto con qualcosa che mi permetta di non morire ma non so che cosa Nel momento non mi è chiaro e qui mi trovo contro un boss che sono tre guardiani Guardiano spietato? Ecco, perfetto Dove i tre guardiani in realtà non sono altro che tre versioni potenziate di quei mob con la mazza rompicoglioni che avevo trovato fino ad oggi nei Cellis Vediamo se riesco a farli secchi facile, va bene, in realtà non sono poi neanche così potenziati Sono proprio solo tre mob di quel tipo lì E tra l'altro in questa mappa non sembrano neanche particolarmente problematici da ammazzare Ah no, però uno c'ha il fucile, aspetta, non ce l'avevano il fucile prima Assolutamente no Questo c'ha anche una mascherina, mi stanno riempiendo di ammazzate ma tanto non mi tolgono molto perché sono un po' troppo potenziato Adesso per sti stronzi, infatti sono già andati Easiest boss ever E vabbè, calice dell'origine di Ptumeru Ho trovato un altro simpatico calice Che mi servirà sicuramente per creare degli altri dungeon procedurali basati su Ptumeru Lì è apparsa la lanterna ma sai cosa ti dico? Non me ne frega una ceppa Let's go E andiamo al terzo livello che stando a quello che ho sentito dovrebbe essere l'ultimo di questo primo Cellis Dungeon In realtà dovrebbe essere uguale per tutti Dovrebbe, non ne sono sicuro 100% labirinto Ptumeruano a livello 3 Vabbini, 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 andiamo avanti Chissà cosa cazzo era quello Tulu testicolo che mi ha ucciso, mamma mia Quale cosa stiamo facendo molto Lovecraftiane Vabbè, vabbè, andiamo avanti Finiamo almeno il primo Cellis Dungeon Poi questi li esplorerò con calma più avanti Ma prima, una volta finito questo, mi riconcentrerò sulla storia Tu sei morto veloce Qua c'è una... Lì c'è chiaramente già la porta del boss E qua c'è una voragine Dove forse è il caso di scendere Allora, allora Qua c'è un altro stronzo che ho mancato bellamente E vabbè Niente, i labirinti Ptumeriani non sono Cos'è quella merda? Che è un millepiedi gigantesco che spara palle di fuoco E poi... E colpisce attraverso le pareti, giustamente Poi uno non deve dire che... È malatissimo Miyazaki Tra l'altro non è semplicemente un millepiedi È un misto tra il millepiedi e il terribile Drago Vagina di Dark Souls 1 Foschi Arcana mi ha droppato A cosa servirà? Boh Questi cosi qua rossi Quei cosi qua rossi Boh Chissà che cazzo vogliono dire Aziona dispositivo Non ho azionato una bella ceppa A quanto pare Non è arrivato niente Boh Da, mi sparano Molotov Bellissimo come sempre Dove devo andare? Si sono fatti più complicati persino i calici Si calici, i chalice dungeon qua Da lì sono mica entrato Boh, non mi ricordo La Sento un rumore strano Che accompagna tutti questi stronzi rossi Sono tantissimi tra l'altro Cosa cazzo volete? Lasciatemi stare Boh Andate via Ah, cazzo Ah, cazzo, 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 cazzo L'ho vista, maledetta Sei tu che li evochi, vero? Eh, eccoti qua Eh, buona morte E infatti sono crepati No, non sono crepati tutti Cosa che mi lascia intendere Che ce n'è un'altra Con la simpatica Campanula Che li evoca Quindi dove cazzo? Vado qua Boh Lì c'è una Via abbastanza evidente Lì c'è un mostro Non trovo quella con la campana Dove cacchio sarà nascosta Non lo so Lì c'è un altro Maledettissimo verme E qua Tizio con la molotov Muori Ok Lì ci sono degli oggetti Magari è una roba interessante Però La vedrò poi Quando avrò ucciso tutto L'ammazzabile Monaco Kung Fu Bam Bam Ormai ho capito come funzionate Morto prima di potersi pompare Molto bene E qua Vabbè Facciamo che Stermino tutto Trovo tutto E poi vado avanti Giù di là Facciamo così Sì, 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 sì Prima provo a tirare sta leva Però Che non farà ancora niente Va bene Va bene Ho ucciso un po' di roba Ho tirato leve senza motivo E ora ho un cannone Che non serve a un cazzo Ma fa molto figo Perché ho sparato una parola di cannone E basta Cioè Non so Non so altro Facciamo che Boh Vado giù di qua Che sembra l'unica via sensata Dove andare Facciamo così Andiamo avanti Va bene, va bene Troverò la leva Per il boss dell'ultimo piano La troverò Questa porta si apre Sì Molto buona notizia Là c'è un oggetto Sento dei passi Che non sono mai Una buona notizia Qua sotto Cosa ci sarà? Boh Ma prima di andarci Quasi quasi Ah no Aspetta Quei passi Cosa cazzo sei tu? Ok Sì Nei chalice ci sono Evidentemente Dei nemici Che non ho ancora Incontrato Nella campagna Ah Probabilmente Sono anche esclusivi Dei chalice Alcuni Cosa che Da un certo punto di vista Questa è una figata Pazzesca Perché vuol dire che Con cellist dungeon Molto avanzati Uno si trova magari Contro anche di mostri Veramente preoccupanti Che non aveva mai visto Il problema Secondo me È che Ho l'impressione Che l'avanzamento In Bloodborne Sarà Similmente Facile Ai livelli alti A quello Di Dark Souls Dark Souls 2 Non a livello Tanto di difficoltà Quanto a livello Di reale Miglioramento Del personaggio E ho attivato Un'altra cazzo di trappola Molto male Molto male Molto molto male Ok Nel senso che Secondo me Si inizieranno a fare I livelli abbastanza In fretta Perché già Vedo zone La zona Delle streghe Già Permette di livellare Con una certa Efficacia Morite a male tutti Maledetti bastardi E quindi Se il cellist dungeon Non hanno Delle Come dire Ricompense Abbastanza significative La gente potrebbe Non volerli fare Solo perché sono Non lo so Magari fighi da vedere O cose così Non lo so È difficile Al momento Capire Quanto si è Il reale potenziale Quello che è certo È che ci sono Quattro calici Io ne ho trovato Uno E è veramente poco Oh Ecco cosa servono Le leve Semplicemente Tirare su sti cosi Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Continuiamo Andiamo avanti Troverò qualcosa Sono sempre qua Sono sempre qua A questo punto Che devo fare Dove devo andare Il senso dell'orientamento Non aiuta Però non avevo esplorato Di sotto E quindi andiamo Di sotto Probabilmente È il posto giusto Dove andare No Di qua Torno indietro Come un coglione Quindi no Tornare indietro Come ho detto Ragazzi Senso dell'orientamento Zero Mi dispiace A me giochi così Fanno andare fuori Di matto Mi piacciono un sacco Ma mi perdo Sempre come un coglione Eccoli La leva Ecco qui Un oggetto Eccoli Lo stronzo O la mazza Incandescente Stavolta Perché non bastava La mazza normale Allora io ti sparo In faccia E poi ti ammazzo A spadate Aia Aia A Fanculo Proietti di mercurio Va bene Abbiamo sleva Qua nella nebbia C'è nascosto Della roba brutta Non lo so Però io intanto Aziono il dispositivo Ok Da qualche parte Bla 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 It's boss time Magari do un occhio In giro Se trovo degli oggettini qua Fumo Cosa nascondi Niente Va bene Ok Sono un po' deluso Andiamo dal boss Bene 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 È tempo di fare L'ultimo boss Del primo Chalice dungeon Che dovrebbe essere Il cagnaccio Infuocato Che avevamo già fatto vedere E infatti È proprio lui Buongiorno Custode Degli antichi signori Ciao Come va Tutto bene? No Bene per un cazzo Vabbè Studiamo un po' il suo pattern Va prima di dargli mazzate E Schivare Ok Quello è un morso Infuocato abbastanza facile Da evitare Per il momento Nessuna preoccupazione Gli faccio anche parecchio danno Sono un coglione Perfetto Mi ha fatto malissimo Con un colpo solo Facevo bene a schivare Meglio Allora Insomma Mena come un fabbro Ma non è molto resistente Ai Danni E che mi lascia Aia Devo giocarmela un po' meglio Non mi sembra un boss Particolarmente problematico Sto cercando di capire Cosa stai facendo Sta vomitando lava Perfetto Molto Molto carino Molto Molto bellino Però questa mossa L'hai copiata a Quelag E Questa invece no È tutta tua E va bene Complimenti per l'originalità Ok Non è un boss difficile È solo Fiammeggiante Oh wow Non ho capito Se mi ha dato fuoco Oppure no Ma va bene così Schiva Bella schivata Botte Mancato Schiva Ok No ok Le sue morsate Non sono difficili a schivare Però si muove parecchio Cosa che può essere abbastanza fastidiosa Botte No Stai buono lì Cosa salti Cuccia Cuccia cane Cuccia Aio Ok Vai Ok l'ho stordito Questo è un buon momento Per dargli un sa Ai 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 Mi ha beccato in un brutto punto Ma io lo becco A affondate Boom Così si fa Credo di averli indebolito una gamba Aia Mi ha scoreggiato Mi ha scoreggiato Della lava in faccia Mi ha scoreggiato Della lava in faccia Cioè ragazzo mio Era evidente che Mangiassi troppo cibo piccante Però adesso Un po' di contegno L'hai fatto ancora Eh Non si dà da mangiare messi cano e cani Poi stanno male Vieni qua Che sei quasi morto Che stai facendo adesso Ah beh Sono abbastanza contento di essermi in stato lontano Mentre hai fatto quella roba lì Ok Botte Ok è andato ancora giù Sì se lo colpisci ai gomitini Dopo un tot Crolla Smetti di scoreggiare Va bene Va bene La musica è molto figa Ci servono quasi Non morire ora Cioè tu muori ora Perfetto Ok Molto bene Pre da ucciso Primo chalice dungeon Andato E ho trovato un altro calice di ptumero Pensavo che l'avrei trovato di un altro chalice E invece l'ho trovato di ptumero Quindi vuol dire che dovrò cercarlo altrove Va bene È il momento di Chierico Amelia Ma che Chierico Amelia Vicario Amelia Neanche mi ricordo come si chiama Tanto mi aveva traumatizzato Bene Andiamo a fare a botte Con questa lupacchiotta gigante Però stavolta col fuoco Sulla spada Va bene Amelia Mosso cazzi tua Sì va bene Abbiamo capito C'hai le Mmm Botte Botte No caveame Caveave Maria Ancora una volta Però l'ho schivata brutalmente Ok Così si fa Quanto danno ti faccio col fuoco Eh ti piacciono le fiamme Vieni qui Sei tutta pelosa Sei Non sei ignifuga per un cazzo Prenditi ste mazzate Botte Così Credo di averla colpita al braccio Chissà se magari colpendola al braccio Sì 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 Forse colpendola al braccio si può stunnare E infatti è così Quante belle mazzate Botte botte da orbi Aia Questa mi ha fatto male Schiva Benchia che manata atomica No vai via No mi ha preso con la Mi ha preso con l'applauso Non va bene Ok Vedo che sei sempre molto Ok L'ho stordita È caduta Carica E ancora Però mi curo magari qua E fuoco Mancata Presa Aia Ok Ok Così si fa È praticamente andata Brava Quante botte Uuu Che gusto Mi sono potenziato abbastanza E adesso è una passeggiata di salute Oddio Cioè Toglia ancora tantissimo Ogni tanto tira ste bordate A Da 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 Vieni qui Fatti ammazzare Fai la brava Fai la brava E muori Cosa stai facendo Cosa ululi Alla luna Ok È andata Wow Bene Bene Ciondolo d'oro Ciondolo d'oro Una pioggia di sangue Tra l'altro Comprensibile Visto che ho fatto pezzi Tipo una specie di lupo mannaro Alto come un palazzo Ma Vabbè Là c'è qualcosa che Che brilla Qua c'è la lanterna Che cercavo Vediamo un po' Cos'è con la roba Che brilla Cazzo in time È il teschio Di un lupo mannaro Di qualche tipo Mastro Mastro Chi sono Ricordo di non scontare Il nostro mondo Siamo nati dal sangue Resi uomini dal sangue Annientati dal sangue I nostri occhi Sono ancora chiusi Teni il sangue Alla fine Ok Ora devo andare Ok Bene Temi il sangue Antico Non so chi sia Questo Mastro Willem Non so chi sia Sto Lawrence Probabilmente Sto Lawrence È questo teschio Nel senso che Se ho trovato I suoi ricordi Toccando il teschio Probabilmente È un poveraccio Che si è trasformato In bestia a sua volta Quindi Non ha temuto Il sangue antico Abbastanza A quanto pare Sono andato Nel sogno del cacciatore Mi sono pompato Quanto basta E ora sto cercando Di andare Altrove Per l'esattezza Sto cercando di andare Dove c'era Quella porta chiusa Che si apriva Con una password E ho l'impressione Che la password Sia proprio quella Che ho visto nel ricordo Perché C'era scritto Nel documento Che un guardiano Di Bringo Eluerto Come cacchio si chiama Difendeva la password Quel guardiano Era chiaramente Il vicario Amelia E chiaramente Ora che ce l'ho Posso andare Dove dovevo andare Dove cacchio è che dovevo andare Lì dietro Con il gigante Ecco la porta giusta è quella Ciao gigante È stato un piacere Arrivedoci E qua c'è Il mio amico Mind Flayer Che se la muore Male così Addio Te che cazzo vuoi Vai vi Ok Va bene Andiamo giù di qua Continuiamo per la nostra strada Chissà dove fu un giusto andando La parola chiave è Temi il sangue antico Sì esatto E il solito mind fuck Quello che mi chiedeva la parola De la chiave È un cadavere Perfetto Fantastico Non è inquietante Per niente Questo gioco Va bene Andiamo giù Si è informato pure troppo Sugli horror Mia zà che prendi Fare Bloodborne Qui non c'è Una ceppa Ma qui c'è Chiaramente una nuova zona Si Molto boscosa Boschiva Forestosa Forestiva Alberi E va bene Boschi proibiti Infatti Dove cazzo vado Ci sono C'è già È appena cominciato C'è già un bivio No ok Questo è un bivio Che porta solo alla morte Quindi è chiaramente Quella La discesa giusta Meno male Si scende Tra alberi E scheletri Per terra Là c'è uno Con una torcia E Sento dei rumori Qua c'è un bivio Invece Che mi porta un oggetto Altra roba Per i potenziamenti Di arma Andiamo avanti Andiamo avanti Lì c'è un altro oggettino E lì c'è un altro Di quei lupastri Che qui c'è qualcuno Che mi ha tirato qualcosa Di brutto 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 Perché quella roba lì È l'olio E se mi ricoprono di olio E uno stronzo Con una torcia Mi piglia Tipo questo Sono cazzi Talmente acidi Che È finita subito Bene Bene E non ho ancora trovato Una lanterna Qualcuno mi dia una lanterna Lì c'è Lì c'è del fuoco E lì c'è uno stronzo Con l'asciona Sì Vabbè E vabbè Me lo faccio sempre Tirare in faccia Io sta mannaiata Terrificante Sì vabbè Adesso però posso smettere Di giocare con un coglione Grazie Ecco Perfetto Muori E dammi le mie fiale Non mi ha dato le mie fiale Mi ha dato una gemma Del sangue pesante Nah Vediamo di qua dove si va Va Si va in una cavernucola Con due oggetti Conoscenza del folle Gemma del sangue capace Sto trovando delle belle gemme del sangue Magari quando Trovo La prossima lanterna Vado a pompare Le mie Armi Armi Da pirata Ok Va bene Ho come l'impressione Questa sarà una zona Dove non capirò veramente Dove cacchio sto andando Dall'inizio alla fine Perché già Le zone forestali Sono confusionarie In più mi sembra Estremamente estesa Là c'è una casupola Spero che sia la via giusta Lì c'è una lanterna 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 Che bella notizia Ah E qui c'è una Un corvo Perfetto E una porta Che chiaramente non si apre Perché sarà la solita Cazzo di scocciatoia In cui c'era un altro corvo C'era Oggetto Antidoto Vabbè Se No Ho fatto un giro Il sogno del cacciatore Ho potenziato le armi E ora si va avanti Nei boschi proibiti In realtà In preda La curiosità Mi sono anche fatto Un paio di piani In più In un altro Chalice dungeon Che avevo appena creato E' stato piuttosto interessante Ma Come ho detto Voglio esplorarli In seguito Quelli Adesso sono andando avanti qua Dove sembra che ci siano I mostri base Però in versione Leggermente pompata E con vestiti diversi Un po' più chiari Lì sotto burrone A noi I burroni Non piacciono E questa era Una trappola di merda Di quelle Bastarde Che se ero lì davanti Probabilmente Mi triturava Molto bene Devo stare attento Per le trappole Quanta allegria Proprio Buongiorno Le hanno mai parlato Di Gesù Eccola qua Notare che Ho 21 fiale Non è un bug Ho solo messo Una runa Che avevo trovato Che mi permette Di avere una fiale in più Se non ve lo ricordate Qua ci sono un sacco Di stronzi Davanti al fuoco E quella era Delle solite Cazzo di fiale D'oglio Cani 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 Catti Smettila di darmi fuoco Ok no Io lì Da quello stronzo Che mi tira l'olio Non ci vado Devo trovare il mondo Di aggirarlo E quindi vado Quassù Quassù Dove lui con l'olio Non ci arriva Bravo Tira l'olio Io ti tiro una sparata In faccia E così Ce lo leviamo Dal cazzo Instant E ce n'è un altro Perfetto Perché Choose meglio che One Adesso arrivo Sì sì Cioè no sì Arrivo da qua Un attimo Aspetta lì Fai bravo Non ti incazzare Eccoli qua Buono Quanto olio Può portare in giro Un uomo Ale Quali con lo scudo Sono in più mentecati Di tutti Va bene così Lì c'è Del fuoco Quindi probabilmente È la zona giusta Dove andare Qui non c'è un cazzo Quindi è sicuramente La zona sbagliata Dove andare Però c'è uno Di quei ragnetti Con Chi rappresentano Un po' Le lucertole Di Bloodborne E se magari Non raccolgo gli oggetti Mentre mi attaccano i corvi Sopravvivo più facilmente Eccoci qua Sono finalmente arrivato Al punto in cui Una spadata Ammazza i corvi Qui non c'è niente Molto bene Provo dare una spadata All'albero Non serve a un cazzo Provo dare una spadata Al muro Non serve a un cazzo Perfetto No niente Era solo una zona così Con un ragno peloso Da ammazzare Quindi niente Devo continuare giù di là All'apparenza Devo continuare giù di là Là dove c'è il fuoco E una luce rosso sangue E lapidi E in generale brutte cose C'è del legno qui C'è del legno che crolla Adesso non posso tornare più su È tutto molto bello Dove cacchio sto andando Un villaggio Della gente Voi chiaramente Non siete pacifici Non siete mai pacifici Vieni qua Fatti ammazzare Cosa No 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 Ho detto Fatti ammazzare Vuol dire Fatti ammazzare Ah Muorriva anche l'amico fritz Lupo Troppo Presto Riprovo Magari no dai Tarzan Re dei coglioni Eba Urno di petrolio E lì cosa c'è Bam Bam Questo è un fuciliere Quindi meglio ammazzarlo Sempre prima Perché poi è un rompicazzo Terrificante Miscera di sangue acre E questo mandrò proprio i proiettili Vero E infatti è così Lì c'è un cancelletto Aperto E lì sopra Si va da qualche altra parte Cioè sono in un villaggio Ci sono qua Già quattro strade alternative Questo è Sdraiato A fare un pisolino Si è svegliato adesso Mi spiace di aver interrotto il tuo sonno Torna a dormire Ok Da qua non si passa Minchia è un villaggetto mini E c'ha Quattro strade alternative E' Veramente Complicato Il layout Delle mappe di sto gioco Molotov Un altro stronzo col fucile Che ha deciso di uscirsi Nella casa Perché sentiva i rumori Ah c'è un'apertura Però Che non serve a nulla Perché qua dentro Non c'è assolutamente nulla Molto bene Adesso dove cazzo vado Cosa cazzo Faccio Vabbè Andiamo avanti Che cosa può succedermi di male Ah C'è La fanga Va bene così Uno zombie Che cazzo Era questo Cosa cazzo Star Ma porca Puttana Oh che due Coglioni Sono tornato più o meno Dove ero Sono caduto in una buca In realtà Sono ancora nel villaggio Di prima Però che cazzo Di roba cheap Che tu fai Ma in un passo di merda Ti arrivano tre molotov In faccia E muori Tra l'altro Liquido infiammabile Perché se no Non è abbastanza divertente Tu mi hai fregato Le a Gli echi del sangue Dammeli qua Ridammeli Presi Erano un cazzo Di sacco Di echi del sangue Lì c'era l'apertura Di prima Stavolta provo ad andare su Di qua Perché dall'altra parte C'erano le molotov Di merda E qua c'è una trappola Che mi ha mancato Ma ha preso l'oro Quanta allegria Grazie trappolone Stavolta Mi sei piaciuto Un sacco Di qua dove si va C'è una casa Con una lanterna Mmm Proiettile di mercurio Eeeh Parliamone Ok Mi dice di Cercare la chiesa antica Di fianco alla gran cattedrale Che Mi ha dato Ok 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 Allora Perfetto Sono sicuro Al cento per cento Che la chiesa di cui Mi sta parlando È quella dove mi ha ammazzato Quel robo gigante Qua ci sono dei cani in gabbia Facciamo che li uccido Anche a te E anche a te Va bene così E dicevo Sì Non ti posso mandare Da nessuna parte Ok Vero No Perfetto Quindi Tu mi vuoi mandare là Ehi c'è un cancellone Andiamo E me l'hanno chiuso in faccia Che bello Eeeh Mi hanno chiuso il cancello in faccia Come cazzo faccio ad andare di lì adesso Porca di una puttana maledetta E l'isir Mmm Eeeh Odio quando mi chiudono le porte Andatevene a fanculo Va bene Continuiamo Continuiamo Dall'altra parte Perché chiaramente Se mi hanno chiuso la porta in faccia Io non dovevo andare lì O comunque c'è modo di arrivarci dopo Tramite qualche strada alternativa Mi ha dato la pietra Per andare da quella divinità Che probabilmente mi permetterà di sopravvivere Al suo Simpatico schiacciamento Ma Se ti devo dire la verità Voglio continuare Di qua Perché a tutti gli effetti Obiettivamente Questa zona non è poi così male I nemici non sono fortissimi La roba Il layout è molto complesso Ma Vuol dire che c'è un sacco di roba da esplorare Ci sono un sacco di oggetti interessanti Si livella abbastanza bene Perché gli echi del sangue Non scarseggiano per niente E devo ancora trovare Le cazzo di scorciatoie Perché non ne ho trovata mezza Lì è dove mi avevano ammazzato con le molotov Quindi stavolta Scatto come un felino Perché adesso iniziano ad arrivare Eccole Maledetti bastardi Gli zombie Gli ignoro Così non mi cagano il cazzo E ammazzo te Sei qua E non te l'aspetti Botte Così si fa Urne di petrolio E là c'è un altro oggettino Andiamo a prendercelo va Più di un altro oggettino Due altri oggettini Oh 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 Attenzione Fermi tutti Fermi tutti Porta che si apre Miscela di sangue acre Non c'è un cazzo qui Speravo fosse Una fottuta Scorciatoia E invece Una sega Sono tornato nel villaggio Di prima Porca di una puttana Sì Venite qua Te E tua sorella Quella grandissima Brava donna Ah Ho troppi proiettili di mercurio Perfetto Gli uso talmente poco Che mi hanno riempito Anche La cassa Ah Sono tornato qui E vabbè Che te devo di No Non posso prenderli Quindi non capisco Perché sono andato ancora A recuperarli Ma va bene così Andiamo avanti Andiamo avanti Troverò una via Sensata Dove avanzare In questo maledettissimo Villaggio di merda Dove sto andando Perché è un altro Vicolo cieco Maledizione Non capisco più niente Datemi un Non lo so Datemi google maps Datemi un bloodborne maps Dove sto andando Perché Non ci sono strade Che mi portano Dalle parti Dove voglio andare Ah ok Ho ritrovato per culo La porta di prima Quindi continuo qua di sotto Beh Per certi versi È una scorciatoia Anche se molto breve E vabbè Qualcuno mi ha sparato A me non piace La gente Che mi spara Quindi ora salgo Di sopra E la ammazzo Vieni qui Brutto stronzo Ma boh Niente Sono ancora Nel villaggio Di prima Fondamentalmente Ah Ho ammazzato Un po' di gente In quella piazzola qua C'era un Un cannone Lì davanti C'è questa apertura Qui Che mi ispira Come una possibile Scorciatoia Dice uno che cammina Non me frega una ceppa Datemi per favore Una maledettissima Scorciatoia Non me ne servono tante Ne voglio una soltanto Per favore Accendo anche la luce Perché è buio E andiamo Giù Ma lo troverò Un cazzo di ascensore Da qualche parte Di qui Burrone Perfetto E niente Niente che io voglia Esplorare Con una bella caduta Dice lo stronzo Che cammina Raggiungiamolo Tanto sarà Sicuramente pacifico Mi sembra ancora Più stordito Di quelli normali Va bene Qua non c'è Un cazzo Non ci sono oggetti Interessanti Non c'è niente Di niente Di niente E allora Chi sono io Per non andare giù Lì c'è un altro passaggio E lì c'è lo stronzo Con l'ascia Diamo le mazzate Che si merita Ha tutta la faccia coperta Va bene Così Ha anche mal di testa A quanto pare Cosa c'ha Oh cazzo Ci credo Che è il mal di testa Ok Ci mancavano Gli uomini serpente Datemi un cazzo Di ascensore Per tornare Alla lanterna No Di qua si esce Non è dove voglio andare Dall'altra parte c'è un ascensore Dimmi che c'è l'ascensore Dimmi che c'è La scorciatoia C'è qualcosa C'è qualcosa C'è un teletrasporto C'è qualcosa C'è qualcosa No C'è un ascensore Che devo sbloccare Mi viene da piangere Santi Dio Qualcuno mi salvi Perché Andiamo avanti Andiamo avanti Nella patria Degli uomini serpente Dove la gente C'ha i vermi in testa Va che roba Cazzo Guarda che roba Neanche una C'è l'evoluzione Della medusa I serpenti parassiti Ma cosa devi bere Per farti venire in mente Della roba del genere I serpenti parassiti Dio mio Di qui cosa c'è L'ascensore L'ascensore Che bella notizia Che bella notizia Cazzo Sì Così Che meravigliosa notizia Proprio bella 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 Antiloto Tu sei morto qui Ma non sei morto umano E quella è la porta Che non riuscivo ad aprire Dove c'era La Vaffanculo Ci mancano i corvi A farmi venire gli infarti Ok Prima scorciatoia Got Get Got Quella roba lì Preso La prima scorciatoia Lì c'era un altro stronzo Con la cesta di serpente Lascialo lì Mi son fatto un paio di livelli Sono bello contento Sono bello soddisfatto E ora continuo In questa simpaticissima foresta Piena di mostri Incazzatissimi E grossissimi E cattivissimi E maledettissimi E bastardissimi Ah perfetto Ah perfetto Non ci sono solo gli uomini serpente Ci sono anche i serpenti serpente Perfetto Dei cazzo Di gomitoli di serpente Due gomitoli di serpente Vieni qui To Ci faccio un maglione di serpente Col gomitolo di serpente Ok Va benissimo Sembra abbastanza evidente che Il posto dove andare Sono dove ci sono le luci Ma io sono rincoglionito Quindi vado alle altre parti Perché di solito ci sono i segreti Alle altre parti Altro gomitolo di serpente In simpatia Uno e uno due Almeno vengono giù Veloce Ok E' un altro Molto bene Molto interessante Grazie Buongiorno Salve Come sta? Tutto a posto? Vieni qui Dovevi morire subito Ok Oggetti Circondati dai serpenti E io chiaramente raccolgo gli oggetti Mentre i nemici possono attaccarmi Tra l'altro Questa foresta è ancora una volta Un luogo di culto Perché è al di fuori delle lapidi Che dimostrano che ancora una volta Qui è morta un sacco di gente Ci sono un sacco di sculture nel legno Che ancora una volta ricordano Gli dei testicolo No a te non te la faccio venire fuori Dalla testa La serpentina Vieni qua Muori prima Bravo Tieni la testa Così Eh ce lo siamo cavati Eh un po' di ferie di sangue Che schifo non mi fanno Andiamo avanti Lanterne che indicano la via Serpenti Testicoli di legno Oggetti Nascosti Qui altri serpenti Potrebbe essere una buona idea Uccidere i serpenti Per fare una cosa molto semplice Cioè usarli Per trovare la strada Potrei usare anche le monete lucenti Ma sinceramente non c'ho voglia E quindi credo proprio che Utilizzerò come indicatore La presenza di nemici vivi In una zona Quindi se Ammazzo Tutti Sti cazzo di serpenti Vuol dire che il posto È quello Che ho già visitato Perché sono tutti morti i serpenti Se ci sono dei serpenti vivi Devo andare di lì Sento dei rumori bruttissimi Lì c'è un serpente vivo Ora non c'è più un serpente vivo Non droppano tantissime anime Ma è comprensibile Perché comunque sono abbastanza facili da ammazzare Qua ho come l'impressione di star tornando indietro Non è un'impressione Sto chiaramente tornando indietro Però volevo vedere c'era qualche Segretuccio nascosto E vabbè Torniamo di sotto Verso le lanterne ed oltre Capitano Kirk Andiamo giù Dalle lanterne Che mi sono bloccato in suo punto già fin troppo E non è che ho proprio tempo da buttare via Che il gioco mi è arrivato Circa cinque giorni prima dell'embargo della review Quindi Qua sto avanzando abbastanza speditamente Non ho ancora smesso di giocare Ma Oddio Sì bisogno me lo son fatto Pausa pranzo e tutto quanto Però insomma Sta andando avanti abbastanza spedito Solo che non so quanto duri Conoscendo i souls potrebbe durare molte molte ore E boh Questa c'ho già la testa Mutata E allora lo ammattiamo con un bel affondo Lì ha altri serpenti C'è pienissimo di serpenti In questo luogo Dimenticato D'addio Qui c'è un passaggio di qualche tipo Che non mi porta in realtà Da nessuna parte che non fosse già la strada principale Lì sopra si va nel posto sbagliato Ma vedo dei lumini C'è un super serpente Super serpente Super serpente Grosso serpente Grosso serpente idra Che passa attraverso gli alberi Come al solito Smetti di Di mordere gli alberi Smetti di mordere soprattutto me Non mi mordere Come fai a schivare uno Che attacca a tutti i lati Ok Mia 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 Sta arrivando Suo fratellino minore Questa è una lapide un po' particolare Però non è interattiva Evidentemente Sangue freddo denso Qui dietro c'è qualcosa Sì c'è sempre qualcosa di nascosto Mare profondo limpido E notare i vermi dietro Alla lapide Che bello Cosa fa mare profondo limpido Dove sei? Dove sono le rune? Ah intanto Boh Ho un bel po' di oggetti Ho un bel po' di roba Calici Armi Gemme Sì Mare profondo limpido Come prevedibile Potenziava la resistenza al veleno Solo che Mo non ho Una lanterna delle vicinanze Sono abbastanza perso E non me ne frega un cazzo Di potenziare la resistenza al veleno Quindi avanzerò Avanzerò spedito Verso quella roba lì rossa Oppure no Facciamo no Oppure sì Non lo so Sono indeciso Ci sono troppi bivi Non capisco più un cazzo Oddio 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 Dove sto andando Lì ci sono nemici C'è un gigantesco serpente Che spara Veleno Facciamo che me ne vado Il gigantesco serpente Che spara veleno Va Sì Verso le lanterne E oltre Qui Cosa c'è Un falò E niente Boh Ma potevano mettere Non lo so Come oggetto La bussola In Bloodborne Sì Non mi avrebbe aiutato molto Perché mi perdo anche Con le bussole io Però Insomma Giusto per dire Qua gli amici Gli ho sterminati tutti Quindi non è chiaramente La giusta via dove andare Però come sempre Vorrei controllare Se ci sono dei segreti O delle robe Che mi sono perso Certo è che Girare come un coglione Così Non ha Grande significato Quindi Probabilmente Volento o non volento Dovrò affrontare Il gigantesco Serpente Sputa Veleno E va bene Medusolo È un uno contro Quarantasette Teste Di serpente Ma Va bene lo stesso Perché io ho uno spadone E no Però cazzo Non c'è solo lui Ci sono tipo anche 25 suoi fratellini Del cazzo E allora Cosa devo fare Io Mico posso star qua Tutta la mattina Tagliare testi di serpente Che c'hai pure Delle scaglie Che sembrano Delle formazioni Fungine Mamma quanto male Che mi stai facendo Muori Muori Ok Va bene Tu sei andato Tu sei andato Tu sei andato Tu fratellini Sto cazzo Monete lucenti Eh qua c'è un altro simpaticone Questo si è evoluto Ora Mena Con gli attacchi Alla distanza Guarda quanto cazzo Prende Ok E lì No Ti prego Altri due Va bene Facciamo che li ammazzo Subito Così me li cavo Dall'amico Istantaneamente Ecco Ora Fa tempo Caricarsi Anche io Ma non gli ho tolto moltissimo Con questo fondo Speravo di più Mi ha colpito No Sì Ok Non sei ancora morto Non siete ancora morti Mi state avvelenando Mi state facendo un culo Come una capanna E mi sono incastrato Su una muraglia Che non è una buona idea Venite qua Ok No Vai via Vai via Vai via Vai via Vaffanculo Smetti di attaccare Quanti cazzo siete Cosa volete da me Non c'è l'Olan Cioè c'è l'Olan Antidoto Ma non mi dovete cagare il cazzo Adesso vi ammazzo tutti Con una spadata Due spadate Ok Non vi ammazzo tutti con una spadata Vi ammazzo una spadata a testa Fiala di sangue Fiala di sangue Mi dice l'ultimo stronzo Toh Gemma del sangue torbida Pezzo di pietra del sangue Oh Bello Bello Perché mi serviva Pezzo di pietra del sangue Per potenziare L'arma Oltre un certo livello Molto bene Ok Lì c'è un'altra gigantesca Cosa Due Due no Due no Cioè Pensavo di poter fare l'attacco In caduta libera Ma due Mi sembrano un pochino troppe Anche se proteggono un oggetto Facciamo che le ignoro Le ignoro Sì Facciamo che le ignoro Bellamente E prendo quell'oggetto qui No magari le ammazzo Ok si le ammazzo Le ammazzo perché mi hanno beccato Mi stanno sparando il veleno Facciamo che Faccio venire questa A forza di proiettilate Finché non mi spara Muori Muori a proiettilate Muori Ancora una Bella lì Le pistole Ogni tanto Sono utili Smettila di spararmi il veleno In faccia Figlia di una Serpenta Figlia di una medusa No Fai buona lì Fai buona lì Attacca al vuoto Cazzo In un post Mi ha avvelenato Che non va bene Per niente Però in un posto stretto Sti cosi sono un vero dito in culo Perché attaccano frontalmente Più e più volte A raffica La devi smettere di colpirmi Questo posto mi sta Innervosendo terribilmente Sono perso I serpenti non mi sono mai piaciuti Il veleno mi ha sempre fatto Incazzare Mare profondo Ho trovato un'altra runa Quanta bellezza E mo? Dove vo? Buh Qua si sale Lì si scende Chiaramente il posto dove si scende È quello giusto Ma dove si sale Si trovano oggetti E infatti qua c'è un oggetto Sangue freddo frenetico Che mi sa che è Una variante molto potente Il sangue freddo Che migliora parecchie anime Andiamo giù Andiamo giù C'è stato un popin Ignoriamolo Qua si sale E lì si scende Vediamo cosa c'è di qua Ancora una volta Oh oggetto Frammento di dove il sangue Eeeh Altre lapidi rosse Altre piazzole Segrete Boh Sì vabbè Alla fine della fiera Sto ancora tornando Dove stavo andando prima Vero? Fanculo A me Al mio senso L'orientamento Vabbè Scatto felino E torno Di sotto Pro memoria Per tutte le prossime zone Così Indipendentemente Dal numero di vivi Scendere Is always better Che salire Sento dei brutti rumori Sento Il rumore di un maiale Però quello è un serpente Che mi spara Veleno Perfetto Vieni qui Dai i tuoi fratellini Spara veleno Mi hanno veramente Rosto la minchia Dei livelli Che non puoi neanche Immaginare No Dai buono Uno Due E addio E' un frammento Il petto del sangue Ma non mi serve Molto Né questo Né tutto il resto Continuiamo Lanterne Continuo a sentire Il grunito Di un maiale In sottofondo Qui altri serpenti Del cazzo Uno E uno Due Sangue freddo Frenetico Mi sono impiallato Perfetto Continuiamo Andar giù Dovrò pur trovarla Un'altra scorciatoiella E mezz'ora Che giro Come un cretino Certo Cioè E' anche colpa mia Lassù c'è un nemico Lassù c'è qualcosa Stavolta Stavolta vado su Perché Mi aspetto Una semiscorciatoia Troppi nemici Con la testa di serpente E' ci mancava La trappola Dei serpenti Quanti cazzo Siete E adesso Oh mamma No no Torniamo giù Torniamo giù Il mio continuo Vagare In realtà E' dovuto Sia al mio senso L'orientamento Mediocre Ma In primo luogo Alla mia volontà Di trovare Altre scorciatoie Che mi facilitino La vita In futuro Cosa che purtroppo Non sto riuscendo A fare Tento Disperatamente Di trovare Roba E fallisco Miseramente Perché questa è Chiaramente Una zona complessa E io E il mio senso L'orientamento Non ce la possiamo fare Qui c'è uno stagno Dimmi ti prego Che non si può affondare In questo stagno C'è un maiale C'è un maiale Che cammina Quindi se lui cammina Non si affonda In questo stagno Ho delle brutte Reminescenze di amana Maiale Maiale velenoso Peraltro Quindi infatti Spigliare una fetta Di culo E dimmi dove devo andare Dove devo andare Lì mi sembra Che ci possa essere Un fondo mortale Quindi Facciamo che di qui Non vado Perché potrei crepare Malamente E non voglio crepare Malamente Non lo so Magari non è detto Però Non voglio comunque Crepare malamente Quindi vado Dall'altro lato Perché dall'altro lato Il maiale ci camminava E se il maiale ci camminava È un lato sicuro E c'è un altro stagno Perfetto Non vuoi proprio Darmi tregua Ho 33.000 Echi di sangue Non voglio morire Vabbè Dai cazzo Ma ci sarà Non può essere Profondo Tipo morte Ci sarà un passaggio Del cazzo Qua in giro No Non si affonda A quanto pare Va bene E là Ai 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 Dove vado di qui Non lo so Continuiamo Ci sono delle scalettine La cosa mi ispira C'è uno stronzo Con le teste di serpente Che non mi ispira Per niente Quindi lo ammazziamo Sì Se non mi ammazza Prima lui Però cazzo Morire qua Come un coglione Così per uno stronzo Con le teste di serpente A caso Dopo averne ucciso Di 460.000 Non è una cosa Che voglio fare Quindi ora tu muori Dai ti prego Dammi una buona notizia Dimmi che c'è qualcosa Sì Scorciatoia Che bella notizia Posso spendere anime Posso andare nel sogno Del cacciatore Posso farmi un riposino È tutto molto bello Ho vagato davvero fin troppo In questo luogo Non sono contento Ai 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 Quanto cazzo è stata dura Sono nell'edificio di prima Dove c'era Anche nelle vicinanze L'altra scorciatoia Che vuol dire che Ho ricollegato fondamentalmente Tutto E adesso ammazzo te E poi torno Bellamente Alla mia Lanternona Smetti di attaccarmi Sembra che si siano più Incazzati di prima 2 E 3 It's lanterna time E poi tornerò giù di là E vedrò Che boss Fantastico mi aspetta Grazie a tutti